La battaglia è terminata. E adesso diamo inizio allo spettacolo! Oggi è stato il sogno e sono previste schiarite dopo una giornata di sole, sole, sole a volontà! Questo è il sogno che ho fatto ieri e oggi! I sogni si vendicheranno sulla realtà! I bisogni cresceranno, quindi coltiviamo l'albero del denaro! Un germoglio dell'albero vale anche di più! Così conserveremo il ricordo per sempre! Se non c'è il fiore, non ci sarà neanche il frutto! Se non c'è niente, allora non farò niente! Se sei infelice, perché non infili il tuo voto dentro questa orbita? Grazie! Chi è che vuole abdicare a questo trono? Io sono l'imperatore scelto dall'onnipotente! Io non ti ho scelto! Io non ti ho scelto! Dio e Buda cambieranno religione! I sogni cresceranno ogni giorno di più! I sogni cresceranno ogni giorno di più! Io sto ancora sognando! Sì, tutto il mondo sta sognando! I sogni cresceranno ogni giorno di più! Ha dimenticato questo? I sogni cresceranno ogni giorno di più! Ora dobbiamo andare... Dove? A sistemare questo disastro! Vim principi! Vim Grow! Vimобы! Vim perfecto! Grazie a tutti